Raga, è il primo video che faccio sull'Iz Oggi voglio provare qualcosa di Questo video lo sto registrando prima del video che mi hanno rubato l'Iz Che già avete visto E lo sto registrando apposta prima perché nessuno sa che ho comprato questa moto Vabbè, adesso sto andando dove ci sono tutti i miei amici E per non farmi riconoscere nemmeno da loro mi sono vestito in maniera totalmente diversa E raga, ho pure il paraschiena Comunque vabbè, adesso ho parlato troppo Andiamo direttamente al raduno Adesso faccio quello che arriva con calma Che si mette in fondo, nell'angolino, in disparte Ciao Facciamo quello che non è capace di impennare Che si mette lontano, in disparte Mi dicono di andare lì Ciao Faccio finta di andarmene Adesso proviamo a fare qualche impennatina È anche difficile per me non saper impennare Voglio aspettare che qualcuno salga in moto e venga vicino a me Poi appena si avvicina io scappo Rido da solo Wow, che bravo Minchia come uscirla, lui è un pro Anche la finta caduta Bellissimo Diranno ma questo qui è un coglione Cos'è venuto qua a fare Raga, la cosa mi fa stra ridere, giuro Adesso si fermerà a parlarmi Io faccio finta di... Non lo guardo Mi spazio And we say bye bye Non faccio finta di scappare che l'ho vista Raga Sono là in fondo nella via che mi aspettano Faccio finta di andarmene Raga, scusate la mia voce sta morendo dentro Ok, sono tornato io Sono andati via, posso tornare? Oddio, no, arrivano, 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 arrivano Me ne vado, me ne vado, me ne vado Corri, Polest, corri Come se sono impaurito da loro Ciao, torniamo a fare le impennatine Oh, questa è venuta bene Sembro quasi Ivan Giussani Pit, stai lì, no, si sta avvicinando Pit Vieni a giocare con noi La scena che mi sto cappottando anche Fastest fuck, boy Stanno arrivando fu indietro Sembra che li sto pigliando per il K Nel frattempo a fare tutte ste finte impennate Sto finendo la frizione Beh, avevo qualcosa in bocca Che schifo Mi guardano tutti malissimo No, facciamo finta di cadere Facciamo finta di non trovarla folle Che in realtà non la trovo Loro sono là Intanto i gnari che guardano qui No, sta arrivando, sta arrivando, sta arrivando Ciao What the fuck, bro? Basta raga, per oggi basta Non voglio dar troppo nell'occhio Me ne vado Vi lascio a domani Che domani ci sarà tutto il raduno Col face reveal e tutte ste cose Niente, quindi a domani Ciao Non rubare le calze Welcome in the secondo giorno Non so come si dice in inglese Sto andando a raduno Ancora tutti sono ignari della mia esistenza Oddio, ma quante gente c'è? Dato che non conosco nessuno Me ne sto qui in disparte Vabbè, mettiamo qui Mettiamo il cavalletto Cose che le mie moto non hanno mai avuto Le chiavi soprattutto Io in questo momento dovrei togliermi il casco Rischiamocela Raga, questo sono io Ma nessuno lo sa Mi sento un po' in ansia Poi perché sto parlando con il casco Soprattutto Raga, è arrivato Piz Io sono qui senza casco E adesso me ne vado Ok, ho di nuovo il casco Raga, vi giuro Questa qui è la mia prima volta Che tolgo il casco ad un raduno E non mi sento a mio agio Il titolo non è clickbait Quindi io il casco me lo son levato Sono stato quel minutino in mezzo a raduno E adesso me ne vado a impennare Perché davvero non mi sento a mio agio Ah, è vero Questa moto ha le chiavi Anzi no Lasciamo giù la moto Voglio andare a farmi una foto con i miei amici Senza dirgli chi sono Capire con chi far la foto Ma non so con chi far la foto Raga Allora questi mi vogliono fermare Sono quelli di ieri Oddio, oddio Mi hanno riconosciuto Spero che non mi stanno seguendo Aspetta È il bro qui Lo conosco Vedete In realtà non dovrei parlare all'estraneo Ma noi già ci conosciamo Adesso me ne devo andare di subito Perché c'è Pieri dietro di me Dimmi, giovanotto Cosa fa rima Con Favij Sono loro, sono loro Io faccio finta di non vederli Oddio, safe zone Voi non sapete che ansia c'ho addosso Ci siamo Siamo nel habitat Oh Mamma mia Hai visto che impennata che ho fatto Sono davvero un pro Ok Facciamo quello che non è capace adesso È bruttissimo Saper impennare Ma Non dover impennare Raga che brutto Guarda letto La faccia di Pieri mi ha spezzato Impenna tenendo il freno dietro premuto Facciamo quello che è in penna da in piedi Ehi piccolo bidone solitario Oggi sei come me Sei al raduno da solo È il momento delle finte schinate Quindi Oddio Adesso entra in gioco il pro Sono questi che mi danno il potere Così Superman tranquillo È troppo bello Vedere le loro facce Facciamo un giro dentro Vediamo se c'è qualcuno Che mi vuol fermare Oh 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 Scusa What the fuck bro Toma che si è spaventato di brutto È gelito ma è ancora lì Gli impenno ancora vicino Guarda Ciao Chiamato Chiamate Chiamato Scusa io non parlo con gente brutta Ieri la cosa che ha fatto ridere È che tipo tu andavi su Dici questo è un incapace Arrivavi a un centimetro dal gattare Pazzo Cioè questo è imparato probabilmente oggi già È arrivato ma tutto incazzato Ciccio vieni qui Sei riconoscibile Sei coglione Non ho capito dallo stile come in tornato Il paraschieno Lo specchietto Cioè Toma che ancora non l'ha capito No no gli impenno a fianco Lui si sposta Faccio finta di tirargli il calcio Mi hai seguito Mi hai corso dietro Ma c'è una mountain bike Sì Ma cos'è sta merda Dai vai non ti voglio vedere Tu sei un bastardo Ti stavi tirando sotto Capito Così vai tro Ho capito chi sei Sei dead Che coglione Non ho capito Toma mi fa Comunque ho capito chi sei Sei dead Mi ha guardato malissimo Adesso l'appedino Adesso gli faccio finta di andare addosso Sto piangendo Aspetta aspetta Anche lei Anche lei Sono bellissime le facce che fanno Se ritrovo Maya Eccola No non è lei No Prima che faccia una figura di merda Con qualcuno che non conosco E chiedo scusa Mi spezza Anche Venia Non sa chi sono Ciao Dev Oh bella Non eri credibile Perché tipo Acceleravi Le facevo col freno premuto Un po' strappavi laser dal manovino Aspetta vediamo Se adesso Dopo l'ennesima volta Che provo ad andargli addosso Mi riconoscerà Ti ha toccato il culo Me le sono scappate E fa Chi è What the fuck Ah ma testa di K Lo so Eh No Oh si è schienato uno ancora Vediamo Facciamo finta di girarci Scusa ti puoi fermare Mi ha detto C'è finta Ancora di parcheggiarmi Ma chi sei? Stanno andando in giro Chiedendo a tutti chi sono Ciao Fabo Io ti son venuto addosso Anche prima A fare apposta Stanno andando Le ragazze Mi hanno mai tirato Un pallo così E' bellissima Tu alzi la mano Io passo Ti saluto Dove ero l'hai preso? No No L'ho rubata FBI open up Oh shit Qua c'è anche gente a piedi Oh sai che sono? No No aspetta Sono pacchi Mi spiace di brutto Lo so anche questa è nuova L'ho appena comprata Oh Almeno stavo registrando Scusa però Proviamo la fluidibilità Di questa moto Quanto sono belle le impennate Degli indiani Beh raga Che dirvi Raduno Per me Può essere finito Ma per voi Vedrete ancora Avanti Indietro Indietro Avanti Avanti Indietro Avanti Indietro Ma prima coglione Mi sei venuta addono Sì apposta Ma io pensavo Vosso Ernesto all'inizio Che cazzo è Ernesto? Ma che Che spettacolo Di chi è? Di Ivan Giussani Aspetta Che cazzo è